è un bottaro scendete da lì dalla cascata abbiamo mollato uno sai bambini che vogliono l'attenzione? ma perchè è lontano? Grazie a tutti. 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 Manca avessi bevuto Coca-Cola. Oh, era brutta. Oddio, sto scivolando. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Vai, vai, è un piccolo sforzo, mi chiede solo un piccolo sacrificio, ma grandi risultati si sotterranno